C'era un tempo il caos e la Terra roteava nello spazio in informe sfera di materia infocata. Nessun'ombra di vita sotto il cielo livido, tra paludi fumanti e colate di lava. Nel paesaggio desolato, rombi cupi di eruzioni, sibili di vapore, bagliori di fiamme. Finché un giorno, sulla terra arida, caddero le prime piogge e col sereno sbocciò il miracolo della vegetazione. Nacque così un immenso giardino incantato e smagliante. Foreste e corolle, liane ed arbusti, sbocciare di fiori e turgore di frutti s'avvicendavano nell'alterno moto delle stagioni. Ma non s'udiva battito d'ali né calpestio di passi. La terra rimaneva deserta, un silenzioso deserto fiorito. Le prime forme di vita animale cominciarono forse qui, nella profondità degli abissi marini. Poi anche sulla terra apparvero mostruosi esseri viventi, dei quali rimangono oggi solo gli scheletri sepolti.
nella gelida atmosfera dell'era glaciale un personaggio nuovo, il mammut. Come sulla pagina di un libro, lo scienziato legge nelle stratificazioni la storia del pianeta che nel corso dei millenni ha accumulato e conservato ricchezze immense. Marmi e ardesie, foreste pietrificate di carbone, fossili marini, elementi chimici, idrocarburi liquidi e gassosi. Attraverso il fluire dei secoli la scienza ha fornito all'uomo la chiave che apre il forziere della natura. E il tesoro viene alla luce, viaggia sulle navi, passa fluido negli oleodotti delle grandi raffinerie, corre sui binari nelle cisterne ferroviarie, colma i vagoncini delle decoville. Dagli immensi depositi che la Terra ha capitalizzato, l'uomo preleva le materie prime che diverranno case ed energia, macchine e calore, luce e moto, lavoro e vita. Nel fragore della fonderia, il moderno vulcano appare come il re dell'universo, signore dei millenni. Veramente è la Terra che giorno per giorno ha risparmiato per noi. È l'eterna economia del creato che ci insegna il risparmio, consacrando un principio immutabile che è legge di natura e che è la prima garanzia del nostro avvenire. Senza il risparmio non vi è progresso e non vi è benessere per l'umanità.